la donzelletta viene dalla campagna in sul calar del sole col suo fascio dell'erba e reca in mano un mazzolin di rose e di viole onde siccome suone ornare ella si appresta di mani al di di festa il petto e il crine siede con le vicine sulla scala a filarla vecchiarella incontro la dove si perde il giorno e novellando vien del suo buon tempo quando ai dì della festa e la si ornava ed ancor sana e snella solea danzar la sera intra di quei che ebbe compagni dell'età più bella già tutta l'aria in bruma torna azzurro il sereno e torna l'ombre giù da colli e da tetti al biancheggiar della recente luna or la squilla da segno della festa che viene ed a quel suon di resti che il cor si riconforta e i fanciulli gridando sulla piazzuola in frotta e qua e là saltando fanno un lieto rumore e intanto riede alla sua parca mensa fischiando il zappatore e seco pensa al di del suo riposo poi quando intorno è spenta ogni altra face e tutto l'altro tace odi il martel picchiare odi la sega del legnaiuol che veglia nella chiusa bottega alla lucerna e s'affretta e s'adopra di fornir l'opra anzi il chiarir dell'alba questo di sette il più gradito giorno pien di speme e di gioia di man tristezza e noia recheran l'ore e dal travaglio usato ciascuno in suo pensier farà ritorno garzoncello scherzoso cotesta età fiorita e come un giorno d'allegrezza pieno giorno chiaro sereno che precorre alla festa di tua vita godi fanciullo mio stato soave stagion lieta e cotesta altro dirti non boh ma la tua festa canco tardi a venir non ti sia grave ciao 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 ciao